Musica Ci sono forti ostili nell'area, distruggiamoli e catturiamo la loro base. Musica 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 Alleato distrutto! Nemico a pezzi! Musica Musica Questo gli è passato attraverso! È rimbalzato addosso! L'abbiamo finito! caro nemico danneggiato caro nemico colpito peccato buonanotte caro nemico fuori gioco il nemico ci ha nel mirino carico è pronto a fare fuoco fuoco d'artiglieria prendere copertura mi hanno visto hanno distrutto uno dei nostri carri caro nemico fuori gioco bersaglio agganciato e abbiamo persi il nemico ci ha nel mirino il nemico il nemico A presto! L'abbiamo preso! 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 L'abbiamo preso!